Resteranno, al di là di tutto, al di là. Bisogna vedere se in un sottoscala oppure sulle pareti di un museo. Resteranno comunque. Dania Lupi per prima e per ordine alfabetico procedo. Grini di Viterbo. Una mia compagna. Ho già
l'angelo del diavolo, guardo il cielo, scovato e nero. Avanti a me un poggiato, vestuto, cane che dondolo in giallo. Roma, senza fiore né muore, soltanto Dio, il lamento, uguale a quello di Bonaio. E donne, tanti, uscita in un deserto, non mi ricordo il nome, raccolgono la manna. C'è un uomo con la croce che mi tenta. Poggiata all'albero del diavolo, ricordo una compagna, non amica, compagna occasionale, molto bugiarda e un po' bugiarda. Ora si è fatta sola. Vedeva gli angeli con armi lacca di garanzia rosa, con trombe, fiori e felci sulla testa. Santi, del tutto santi, con ali d'oro. Solo era bugiarda e un po' bugiarda. Ora si è fatta sola. Poggiata all'albero del diavolo, guardo le canne che tondono nel campo. Anch'io, come loro, fiorerò la terra molto presto. Dove finisce lo spirito quando il corpo è invecchiato? Dove vanno i poeti la notte di Natale? E io, che non so nulla di secole e di case, confonderò il pennello con la penna? Ricorderò il mio nome, quello vero, quando sarà il mio tempo? Ritroverò nel posto del corpo il mio pensiero? Appariranno nella mia vecchiezza gli angeli del trombe? Nessuna Maddalena vestirà le mie piaghe. Quella mia compagna, molto bugiarda e un po' puttana, che si è fatta buona. Forse non era bugiarda e neanche puttana. Però si è fatta buona. Io l'ho vista con un vestito nero e una cuffia. Qui nell'albero del diavolo rideva mangiandosi di rosa. Vi dico che l'ho vista, rideva, aveva ali di lacca e garanzia verde e rosa. La disfunzione è alta e nei vapori che velano le cose confondono le case le chiuse e chissà più se l'inaudito dove farsi dei volti e l'appiattirsi e l'inarcarsi dei mondi e il beccheggiare dei ponti siano segnate tracci forse di un mondo alto sottostante e rosso. Scusi, per
delle occasioni, torna delle occasioni infinite, e infine non si sa mai, che l'ultima poesia delle occasioni, in cui dà a suo normale latino, mistico in un certo senso, al tanto. Ma è tanto, sempre.